E te volete sentire l'altro specifico mio? Volete sentire l'altro specifico? Vieni! Massicci! Buon appetito! Bravo Massicci! Vieni a tornare a casa! Vieni a tornare a casa! Allora Ziena va! Scusatevi a tutti i massicci della Sicilia! Allora Ziena va! Butem! Butem! 50 euro! Cosa cazzo stai dicendo? Non ho portato sui soldi da me per fratelli! Abbiamo ammazzato tutti i ragazzi! Abbiamo ammazzato da Wombocra! Allora adesso tutte le torni a Enna! E la Sicilia! L'obblig Sicilia! Il paese del sole! Ma su di voi il sole domani non so ricevi più Wombocra a te! Espi! Nene! Nene! Oh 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 oh! Oh oh oh! Oh oh oh! Oh oh oh! Again People! Enna Massi! AITLUS! Ok! Giudici! Ehi, fatemi vedere e fatemi sentire, è un gran casino per Enna Massimo e per Ice Race! Per tutti e due, fatemi sentire se vi piace il Clash! Ehi, fatemi sentire, è un gran casino per Enna Massimo e per Ice Race! Ehi, fatemi sentire, è un grande giù! Ehi, fatemi sentire! Ehi, fatemi sentire, fatemi sentire, fatemi sentire!